Ciao a tutti e bentornati con questo nuovo video. Oggi siamo qua con un video molto particolare perché in questo video non vi farò vedere la Logitech MX Case, che è la tastiera che sto utilizzando ormai da una vita ed è la miglior tastiera che io abbia provato ad oggi per il lavoro. Quindi ovviamente non parlo in questo caso qua di gaming, ma parlo di produttività, quindi video editing, utilizzo normale per Chrome, Office, Photoshop, Lightroom e quant'altro, quindi produttività. E troviamo i tre prodotti che io utilizzo quotidianamente, ovvero la tastiera MX Case, l'MX Master 3 della Logitech, quindi il mouse con tutte le sue funzionalità, che è uno dei, penso, dei migliori mouse che ci siano in commercio per quanto riguarda la produttività. E troviamo anche il Trackpad 2 della Apple, che è wrappato, perché l'ho fatto wrappare io, però il prodotto è quello. E sono i tre prodotti che utilizzo quotidianamente. Ovviamente il mouse lo utilizzo prettamente per l'utilizzo Chrome e per l'utilizzo di editing ovviamente mi affaccio al trackpad. Tastiera MX Case retroilluminata, tutte le funzionalità, è possibile determinare in base al programma che utilizziamo, ma questo vale anche per il mouse, determinate gesture, quindi per la produttività Logitech è comunque un passo avanti, perché bisogna dirlo, a livello funzionale il prodotto funziona molto bene e la tastiera costa 80 euro, non costa tantissimo ed è perfetta. C'è la versione più potente, diciamo più performante, ma costa circa 40-50 euro in più. Il mouse è quello che è, costa 60 euro, ma è davvero ottimo, 60-80 euro, adesso dipende dalle offerte, e il trackpad della Apple è quello che costa di più, costa circa 120 euro, ma avendo il MacBook, avendo macOS sul fisso, quindi ma anche su Windows, vi dirò, lo sto utilizzando, e riuscite comunque a fare molte cose che normalmente col mouse viene un po' più difficile. Personalmente nel video editing spostarmi con le gesture è diventato vitale, anche perché utilizzando il MacBook Pro M1, che se non avete visto il video vi invito comunque a farlo, e il trackpad è il prodotto che riesce a farti innamorare del MacBook e di conseguenza poi vorrai avere il trackpad ovunque. Detto ciò, il video di oggi non sarà inerente ai prodotti Logitech, come vi dicevo, ma bensì a due prodotti, che in realtà sono 4 totali, che mi sono stati mandati dalla Acco. Acco, prima di tutto, togliamo tutta questa roba qua e vi dico che azienda è. Acco è un'azienda che produce tastiere meccaniche, ma non sono tastiere semplici. Questo perché? Perché sono tastiere meccaniche, ma non di quelle che voi comprate, sì sono meccaniche, ma non potete personalizzare. Bensì queste tastiere qua sono totalmente personalizzabili, si intercambiano gli switch, quindi avete modo di cambiare gli switch in base all'utilizzo che ne volete fare, in base alla luminosità, in base alla funzionalità. Ci tengo a precisare anche una cosa molto importante: non sono tecnico lato tastiere meccaniche, bensì sono un normale utilizzatore che dà i suoi feedback sull'utilizzo quotidiano del prodotto e di conseguenza di come si trova. Per prodotti più dettagliati vi invito a seguire Nicola Sagliano, che è il mio carissimo amico, che tratta questi prodotti qua, addirittura ha fatto una tastiera potente, cioè costa un casino, ma fatta totalmente a mano, quindi vi consiglio a seguire lui, che sicuramente vi sa indirizzare meglio per quanto riguarda le scelte più tecniche. Io vi dirò solamente un feedback nell'utilizzo quotidiano del prodotto. La prima tastiera è una Acco 3068B Multimodes, perché potete utilizzarla in diverse modalità, fra cui Bluetooth, è dotata di Type-C, quindi Snuggle sarà molto contento di questo, ed è una tastiera che funziona sia col Bluetooth 5.0, quindi di ultima generazione, e sia 2.4 GHz per quanto riguarda la chiavetta che vi viene data in dotazione, un po' come la Logitech, che voi collegate se non avete il Bluetooth o se non volete collegare il cavo di tipo C. Apriamo la tastiera e poi vi faccio vedere un po' di cose. Prima di tutto la tastiera in questo caso qua è la seguente, così adesso vediamo subito l'immagine. È questa versione qui, ovviamente RGB. Ci teneva a precisare una cosa l'azienda Acco, che hanno prodotto da poco tempo il programma per poter gestire totalmente i LED, quindi voi potete ogni singolo tasto programmarlo e soprattutto potete programmare le macro. Di conseguenza le macro, per chi non lo sapesse, è cliccare un tasto e quel tasto lì fa una sequenza di comandi. Quindi ipoteticamente se noi cliccassimo 1, programmandolo, magari F1, 1, cosa succede? Che apre la schermata di Chrome e va su Facebook. Detta così. Comunque questa è la macro, infatti nei giochi competitivi la macro sono bannate perché ovviamente avete un vantaggio. Gli swap, che sono gli switch in questo caso qua, di questa versione qui, sono viola. Perché dico
questa versione qui, perché l'azienda ha deciso di mandarmi un po' di switch da provare e così ho tutta la line-up da parte di loro, ma la vediamo successivamente. Per quanto riguarda gli switch, come vi dicevo prima, in questo caso qua noi abbiamo gli switch Jelly Pink, quindi la versione viola, made in Cina come vi dicevo, e andiamo ad aprirla perché io posso dirvi che per il momento ho dato solamente una sbirciata perché volevo dare le prime impressioni insieme, perché io adoro queste diciamo tastiere in questo modo qua. Guardate che bella anche la scritta Acco in rilievo. Sono tastiere che sì costano tanto perché parliamo di circa 140 euro sia per lei che per l'altra, che vi farò vedere successivamente, però ragazzi sono tastiere che sono troppo professionali per essere utilizzate nel quotidiano, perché sono davvero stupende e soprattutto da utilizzare nella propria, diciamo, postazione, rendono la tastiera un sacco performante, ecco. Buttiamo via la plastica, guardate quanto è la curia maniacale dell'azienda per mandarti il prodotto, e tenete conto che ci hanno messo 10 giorni perché arrivano dalla Cina, ma voi li potete trovare tranquillamente su Amazon, vi lascio comunque sempre il link. Avete sentito un rumore per l'altezza della tastiera, avete modo di scegliere se l'altezza vi piace più ampia o potete fare una via di mezzo, quindi l'altezza normale che normalmente si utilizzano le tastiere nel quotidiano. Vi faccio notare anche un'altra cosa che voi in questo caso noterete poco: una porta Type-C di qua, e qua avrete modo di accendere e spegnere la tastiera con un tastino. Vedete come sia già accesa e retroilluminata, scritta Acco sotto. Ma dove sta la peculiarità di questa tastiera qua? Prima di tutto è una tastiera piccola, perché se ci fate caso non ha i tasti alfanumerici, cosa che c'è nella versione della Logitech, ma la particolarità è che non pesa nulla, cioè è una tastiera che davvero non pesa assolutamente nulla, non che la MX Case pesi, anzi pesa anche meno, però per essere una tastiera meccanica capite bene che il peso fa la sua differenza. Notate come abbia una funzione molto importante, che per farvi risparmiare batteria, dopo qualche secondo che voi non utilizzate la tastiera, si spengono i tasti retroilluminati. Vi faccio provare questo sound dei tasti Jelly Pink. Sentite che bel suono che ha la tastiera ed è davvero ottimo. Ovvio, c'è da precisare una cosa molto importante, che penso che sia fondamentale. Quando utilizzate questa tastiera qua, che è molto più piccola, vi dovete abituare, perché non è una tastiera pronta all'uso, perché se siete abituati a una tastiera grande, come poteva essere la mia Black Windows Elite RGB della Razer, potete ben capire che non potete paragonarla in questo caso qua a questa tastiera qua. Però vi posso dire che è una tastiera che, per quanto io la stia un po' interpretando, perché per me è un nuovo mondo, posso dirvi che è una tastiera che mi piace un sacco, soprattutto per il sound, e perché comunque sia, se ci pensate, nel minimalismo avere una tastiera con i tasti essenziali è fondamentale, nel senso che è inutile avere 1500 tasti se tanto poi comunque nel quotidiano utilizzate sempre la solita tastiera. Ora, io non vi so dire bene se queste tastiere qua siano dedicate per il gaming, personalmente vi direi anche di sì, perché comunque è una tastiera, però per quanto mi sembra avere i tasti così non è proprio il massimo, cioè preferisco i tasti della Logitech, anche se, preciso, la Logitech non ha nessuna natura di gaming, anzi lo era la Razer ma non questa qua. Questo è l'adattatore che vi dicevo prima, 2.4 GHz, che serve a connettere la tastiera al computer nel caso noi non volessimo utilizzare il Bluetooth o non volessimo utilizzare il cavo di tipo C. Ora, al suo interno cosa troviamo anche? Manualistica, che purtroppo non è disponibile in lingua italiana, potete tranquillamente cercare di capirlo in inglese, perché ovviamente il cinese chi lo sa, e vedete tutte le sue funzionalità. Ora vi starete chiedendo, è finita qui la bellezza? Assolutamente no, perché l'azienda al suo interno fornisce dei gadget molto molto belli. Questo valgono per tutti, qualsiasi persona che acquista il prodotto. Oltre a trovare al suo interno il famoso cavetto di tipo C che vi dicevo prima, e infatti poi non c'è più dentro nulla, anzi c'è ancora qualcosina, forse? Sì, c'è ancora qualcosina. Ok, che adesso vi spiego anche a che cosa servono. Troviamo un cavetto placcato oro, quindi qualità, perché questo è molto importante soprattutto su una tastiera se utilizzata nel gaming, di avere la trasmissione molto più veloce. Vedete il copritappino Type-C, quindi assolutamente un cavo molto bello, anche se avrei preferito quello lì in corda, un po' intrecciata, però comunque è un ottimo cavo.
E al suo interno potete vedere che l'azienda ci fornisce degli switch, dei copritasti che possono portare a personalizzare la seguente tastiera. Questo cosa significa? Che noi possiamo tranquillamente prendere la nostra tastiera e utilizzare l'adattatore che ci viene dato, una sorta di togli tastino, chiamiamolo così, che ci viene dato. Noi inseriamo così il tastino, ovviamente dobbiamo aggregare prima, presuppongo, adesso io non l'ho mai fatto quindi sicuramente farò qualche errore, fate così e poi lo tirate su, vedete, e si stacca il tastino. Questo serve a non danneggiare il tasto una volta che viene tolto. Quindi togliendo questo voi potete tranquillamente aggiungere un altro tastino a vostro piacimento, in questo caso qua con la colorazione viola. Vedete, gli stick sono, come vi dicevo prima, jelly pink e il sound è davvero ottimo. Però per il momento, per il video di oggi, che è un video unboxing, non voglio entrare nel dettaglio, ma vi farò forse un video dedicato dove vi parlerò in generale del prodotto e andremo a vedere come l'ho personalizzato con i vari stick e quant'altro. Quindi di conseguenza questo è il video per quanto riguarda la 3068, ma non è finito qui perché adesso andiamo a vedere altri prodotti che mi sono stati inviati. Infatti non è finito tutto qui perché troviamo al suo interno anche due custom switch match green, quindi la versione verde. Me ne hanno mandati due, quindi di conseguenza in questo momento ve ne faccio vedere solamente uno, anche perché non ha senso. E la versione è lubrificata. Lubrificata, questo significa che per chi fa tastiere, quindi se vedete volete fare delle tastiere professionali manualmente, totalmente, vanno lubrificati i tasti per avere un feedback tattile migliore. Ma questo è scontato perché comunque sia, se no non avrebbe touch feel, quindi non avrebbe modo di utilizzare questi tastini qua nell'utilizzo e di conseguenza potrebbe arrecarvi un po' di problemi in fase di digitazione. Sentite come il tasto è più rigido rispetto all'altro, quindi la versione verde sono dei tasti che hanno l'obiettivo di essere utilizzati più che altro nel gaming, ma in realtà, come mi dicevano gli esperti, diciamo, questa cosa qua è molto personale, nel senso che tutto dovete sceglierlo voi in base alle vostre esigenze. Questo perché? Perché non tutti apprezzano comunque sia l'utilizzo di tastini in questo modo qua, ovvero ci sta come touch, però magari c'è quello che gli dà fastidio che fa troppo rumore, c'è quello che gli dà fastidio che gli fa poco rumore, chi vuole proprio sentire il grip quando clicca il tasto, chi preferisce un sound molto più leggero e un tastino magari un pochettino più lento, però comunque sia sbattuto a piacimento. E soprattutto personalmente è una cosa che va valutata da persona a persona. Non tutti hanno gli scaricasse la batteria, dicevo, è troppo soggettiva la cosa e di conseguenza va valutata da persona a persona. Invece c'è la 3098B, che è la versione ultima rilasciata da parte di Akko, che è la versione in questo caso black e gold, quindi nera e oro, con tasti ovviamente personalizzabili. Anche qui proverò anche gli switch verdi. L'azienda, fra l'altro, adesso visto che ci siamo, mi ha fornito anche un ulteriore accessorio per poter togliere i pin, che in questo caso qua sul loro sito voi comunque paghereste extra perché è una pinza un po' più professionale, più rigida rispetto all'altra, però davvero molto carina e soprattutto molto utile nel quotidiano per quanto riguarda il cambio di switch. La 3098B, come dicevo prima, ha sempre lo stesso prezzo dell'altra tastiera, quindi attorno ai 140 euro, ma questi sono i prezzi che io vi dico di Amazon, perché infatti se comprate direttamente dal loro store pagherete qualcosina in meno, però poi dovete tener conto anche delle spese doganali, che quelle purtroppo ci sono e vanno pagate. Apriamo la tastiera, vediamo se ci riusciamo. Come sempre, curia maniacale anche qui, quindi è stato fatto lo stesso principio di packaging. Togliamo anche il copri tastiera, togliamo la custodia. Questa tastiera qua vi dico già fin da subito, perché si sente dal peso, è molto ma molto più pesante rispetto a quella di prima, anzi è assolutamente pesante, però è una tastiera che va detto, è una tastiera più professionale e soprattutto più legata al gaming, cosa che l'altra è più legata all'utilizzo quotidiano. Come sempre, stesso principio, 2.4 GHz, la trasmissione della chiavetta USB, possibilità di utilizzarla in Bluetooth 5.0 e retrocompatibile col 4.0 e 3.0 e entrata ovviamente Type-C anche in questo caso qua.
che è presente qui dentro, e tasto d'accensione, e potete addirittura scegliere, in questo caso qua, il layout USB, Windows e Mac, quindi una cosa molto importante perché comunque sia avete modo di collegarla in un modo differente. Come sempre di default è in formato RGB, ma è totalmente personalizzabile. La tolgo un secondo perché vi faccio vedere cosa c'è al suo interno nella scatola e poi passiamo ad analizzare la tastiera. Come sempre al suo interno c'è il solito togli tastini e c'è anche il cavetto che è molto uguale a quello di prima, quindi placcato oro, USB-A e Type-C, e poi al suo interno troviamo anche degli switch che in questo caso qua sono gialli, che posso dire che adesso hanno senso di esistere perché infatti questa colorazione mi piace di più rispetto a quelli rosa, gusto personale, però sono molto carini perché sono molto colorati, ecco, diciamo in questo modo qua, e portano a personalizzare in un modo un pochettino più carino la tastiera, ma detto sinceramente è solamente una questione estetica perché poi dati alla mano è la stessa cosa, nel senso che comunque sia parliamo di una tastiera e quello che deve fare è scrivere bene e soprattutto digitare bene. Sentite i tasti come sono più rigidi, io vi posso assolutamente, cioè non posso farvelo vedere, mostrarvelo in le sensazioni, ma la tastiera è molto più pesante rispetto all'altra. Questo è l'altezza della tastiera con il pin a metà. Se invece mettessimo il pin maggiore, quindi quello più grosso, che la tende a rialzare di più, avremo una tastiera ancora più alta, che personalmente non è male, ma non mi fa impazzire, quindi penso che la utilizzerò, essendo abituato alla Logitech, in un modo un pochettino più ergonomico, quindi in questo caso qua. La tastiera, come vedete, fa molto più baccano rispetto a quella di prima, è più completa perché c'ha anche i tastieri alfanumerici che vi dicevo prima. È una tastiera che sostanzialmente è oro e in questo caso qua grigio e nero, perché avete modo anche di personalizzare quegli altri tastini. Una tastiera che mi sembra molto stealth, quindi molto da Call of Duty, un pochettino, come layout. Il layout ovviamente è in versione italiana, quindi avete modo comunque di scrivere come una tastiera normale, quindi se ve lo state chiedendo, molti dicono che la miglior tipologia di tastiera è quella con layout americano, quindi se imparate quella americana vi cambia la vita, almeno così dicono, però personalmente l'importanza io l'ho sempre dato su quella italiana perché ho sempre utilizzato quella, ma posso dire che effettivamente avendo provato qualche volta quella americana non è male. Come del resto avevo comprato la Razer spagnola perché costava meno, ma a parte quello poi i tasti sono quelli, anche perché se la tastiera la impostate i tasti rimangono quelli. A livello qualitativo cosa vi posso dire? Allora è plastica, la scocca, ma plastica rigida, quindi di buona qualità, tastieri davvero ottimi, anzi visto che ci manca proviamo subito il nostro adattatore, il nostro togli switch e vediamo in questo caso qua i tastini che sono di colorazione bianca, quindi bianco è più rigido, quello rosa è più leggero e quelli verdi sono una via di mezzo che può mixare le due cose, ma ripeto, sono cose troppo personali che vanno provate perché sennò non ci si rende conto di quanto è la differenza realmente. Adesso vediamo se riesco a rimettere il tastino finché non la provate, però sostanzialmente quello che conta è comunque sia che vi trovate bene e personalmente posso dirvi, un po' per concludere il primo unboxing, quello che vi deve piacere di una tastiera è prettamente l'ergonomicità, quindi l'utilizzo quotidiano, e soprattutto che quando digitate abbia tutte le funzioni che a voi servono. Personalmente, non facendo il contabile, non facendo il commercialista, della tastiera numerica posso farne a meno, anzi, taglierei la tastiera così. Però c'è chi gli serve, quindi di conseguenza gli torna utile. Sono tastiere che costano, è vero, sono tastiere che non costano poco, ma sono tastiere di qualità e c'è sempre da tener conto questo. È un po' come la sedia da gaming o la sedia professionale. Perché si compra la sedia professionale? Perché comunque per chi sta tante ore al computer, per la schiena la sedia è vitale. Di conseguenza anche la tastiera, come il mouse e il trackpad, hanno le loro funzionalità. Avere una tastiera che non ti dia modo di avere un rialzo o una tastiera che tu puoi portare in giro o puoi comunque digitare senza che si spaccano i tasti dopo 2 secondi
è una cosa molto importante e molto fondamentale nella scelta del prodotto. Ovvio che se utilizzate il computer una volta l'anno non ha senso comprare una tastiera da 150 euro, ma se usate il computer quotidianamente, vi serve per il gaming, vi serve per la produttività, vi serve per il lavoro, vi serve per Chrome, vi serve per Facebook, quant'altro, potete fare le vostre dovute valutazioni in base al vostro utilizzo. In descrizione trovate comunque i 2 link per poter acquistare le due tastiere, gli switch e tutti gli accessori che vi rimando al sito di Acco. Personalmente al momento non mi hanno comunicato un codice coupon, però se dovesse esserci comunque lo trovate in descrizione. Detto ciò, spero che il video sia stato di vostro gradimento. Questa è una prima impressione anche per me sulle tastiere della serie Acco, che però mi hanno detto tutti wow, fantastico, sono bellissime. Infatti effettivamente non sono per niente male, anzi per il momento, per le tastiere che ho provato, forse le migliori. E ci vediamo prossimamente con un nuovo video sul canale. Spero che il video sia stato di vostro gradimento. Se lo è stato, vi invito a lasciare un mi piace e iscrivervi al canale se già non l'avete fatto. E vi rimando anche al mio canale social Instagram, che quello vi servirà per seguirmi con i prossimi video e soprattutto i nuovi prodotti che mi arriveranno nei prossimi giorni. Detto ciò, un saluto e alla prossima. Ciao a tutti!